Un mondo che non ci vuole più, il mio canto libero sei tu e l'immensità si apre intorno a noi, al di là del limite degli occhi tuoi nasce il sentimento, esce in mezzo al pianto e si innalza altissimo e va e vola sulle accuse della gente, a tutti i suoi retaggi indifferente sorretto da un anedito d'amore, di vero amore grazie grazie